da sotto a sopra io odio il nemico ha il dominio totale giuro io giuro io l'ho più troppo l'unione fa la forza pavoloso grazie l'anno è tornato zona B conquistata per le cacciatrici non è vero le adoro non è vero avanti stupefacente allora avete la zona di vantaggio si reabattura cosa non darei per lottare molto vero Grazie a tutti.